10 5 4 3 2 1 vai accenno destro 50 ai cartelli scendi in sinistra 4 a meno e sfera sinistra per destra 4 in sinistra 4 per destra 4 gira alla fine sconnessa scompone 30 a rail destra 4 in sinistra 4 al ponte 80 sale alla casa ricorda sinistra 2 e stacca e stacca forte ricorda cambio strada destra 1 sconnesso scalino interno occhio accenno sinistro 50 destra 3 scende in sinistra 4 a meno 4 a meno per destra 4 20 sinistra 4 sporca per destra 4 sporca 50 50 accenno destro in sinistra 3 per destra 4 lunga in sinistra 4 50 sinistra 4 per sfiera destra 50 sinistra 4 e stacca mezza scigando ingresso sinistro attenzione sporca 20 sinistra 2 sale accenno sinistro non tagliare per destra 4 e dopo addosso 50 sinistra 3 per destra 3 più lunga 70 70 attenzione in sinistro sinistra 3 più e al ponte destra 4 al ponte destra 4 sfiera sinistra per sfiera destra sale 100 al cartello sinistra 2 più per destra 3 in ritardo in fila sinistra 4 meno agli alberi per sfiera destra 20 dossetto ai paletti sinistra 3 meno alla casa scende destra 5 in sfiera sinistra e sfiera destra tutto tossato scompone tanto attenzione 20 al ponte sinistra 4 meno 50 sinistra 3 più apre poco 50 e stacca destra 2 al ponte occhio 50 sinistra 5 per acceno destro in sinistra 3 meno attenzione non tagliare 50 destra 4 e tieni sinistra e stacca destra 2 meno attenzione interno 50 alla casa destra 3 meno in sinistra 2 non tagliare 2 non tagliare 50 alla pianta destra 3 meno in sinistra 3 per destra per destra 3 sale l'eva occhio interno occhio interno 30 scende destra 2 in sinistra 2 vai sinistra 2 sfiera destra in sinistra 3 in sinistra 3 al dosso 3 al dosso 50 alle piante sinistra 3 sporca per destra 2 più scende destra 2 più scende 50 allo specchio sinistra 3 scone messa 50 all'albero sinistra 3 tieni poco sotto 100 a vista tieni centro alla fine ridata destra 2 meno attenzione sporca scivola 50 allo specchio destra 3 meno continua 50 destra 4 20 ricorda sinistra 2 chiude butta attenzione 50 sconnessa sinistra 4 accenno destro e sacca sinistra una palla interna destra 3 sporca 40 destra 4 in sinistra 4 sale per destra 3 meno alla pianta e sinistra 4 meno lunga 20 sinistra 3 meno per destra 5 50 attenzione allo scalino sinistra 4 ai pali 20 al muro destra 4 più stop 5 e 17 buah mamma 1 1 1 1 1